Bianca per un zio, e brandi miele, nella mia anima, e ti pieghi lenti sferali di fuoco, sono il disperato, la parola senza evo, colui che tutto ho perso, e colui che tutto è bene, l'ultima gomeno, scricchio lente, la mia ansietta ultima, nella mia terra deserta, sei l'ultima rosa, ah, silenziosa, chiudi i tuoi occhi profumati, lì è già la notte, ah, è tenuto nel tuo corpo, di statua timorosa, possiedi gli occhi profondi, dove la notte ha legge, cresche braccia di fiore, grembo di rosa, i tuoi segni, assomigliano alle conchiglie bianche, sul tuo ventre è venuta a dormire, una farfalla d'ombra, ah, silenziosa, ecco la solitudine, dove sei assente, piove, il vento del mare, caccia i gabbiani a planta, l'acqua va scalza, per le strade bagnate, ma quell'albero, si lamentano come inferno, le foglie, biancate, assente, ancora ronzi nella mia anima, e vivi nel tempo sottile e silenziosa, ah, silenziosa, silenziosa.